Mi regala la mia libertà, è affidabile ovunque io sia, supera i confini fra persone e paesi, è irrinunciabile e invisibile, è la porta verso il sapere e l'informazione, mi connette alle persone che amo. E come la musica, una lingua che tutti parlano, crea un sentimento di unione, la rete è il presente e il futuro, non si vede ma si sente, sentiti connesso in tutta Europa alla rete migliore. Te paret që ju sollum ma afor njëri tjetrit, pre një viti ma afor të ardmes.